Partiti! Franty Storm è solidario in linea con solidario all'interno che ha saltato meglio questa siepe rispetto a Franty Storm, i due comunque affrontano virtualmente in linea il completamento della diagonale corta che mette in retta per il passaggio, al terzo di fuori Hidekett in giubba fuchsia in giallo-rosso Dancerkett, all'interno di questi Malika Pral, poi il grigio Galandas a contatto Blanchard in giubba zurrina, Babawi leggermente più arretrato. Un terzetto adesso al comando perché a Franty Storm e a Solidaro si è aggiunto in corsia larga Hidekett, poi Dancerkett, all'argo del quale c'è Galandas, ancora Malika Pral, Blanchard e a chiudere Babawi. Cavalli che sono transitate di fronte alle tribune stanno affrontando la metà della piegata di sinistra, sempre il terzetto di qui sopra in avanti con Solidaro, in seconda corsia Franty Storm, in terza corsia Hidekett, poi Dancerkett, Babawi, Blanchard, più dietro Malika Pral e Babawi a chiudere il gruppo. Dall'esterno la pressione da parte di Hidekett e Franty Storm che sopra avanzano a Solidaro che si mantiene chiaramente a contatto, poi ancora Galandas, Hidekett e Dancerkett in seconda linea, Malika Pral più dietro, Blanchard e Babawi che è avanzato tra questi due. Gruppo comunque ancora compatto all'attacco di questo salto dove all'interno Hidekett salta bene così come salta bene Solidaro, tra i due Franty Storm che rimane sempre in quota, Galandas e Dancerkett a ridosso. Poi Blanchard e Babawi che seguono il compagno di colori e Malika Pral che chiude, ma sono comunque tutti lì quando ormai stiamo andando sull'ultima parte della diagonale lunga. Franty Storm e Hidekett in leggero vantaggio su Solidaro che adesso è leggermente più retrato rispetto alla coppia che conduce e che ha accelerato il ritmo. Galandas quarta all'interno su Dancerkett che tiene a suo fianco Babawi, poi ancora Malika Pral e Blanchard. Siamo sulla piegata di fondo, si accende la corsa in maniera decisa una volta che Franty Storm va in azione di pressing su Hidekett. Solidaro si mantiene al terzo, Dancerkett un po' incerto in questo ultimo ostacolo, ha perso un po' di terreno. All'esterno invece Malika Pral che segue Babawi, Galandas e Blanchard. Diagonale breve con Hidekett che reagisce a Franty Storm, a Solidaro che rimane in terza posizione, poi Dancerkett che prova a farsi sotto, all'argo di tutti Blanchard che si fa notare. Cala definitivamente Hidekett o quantomeno in questa frazione sotto l'attacco di Dancerkett. All'interno Solidaro che a sua volta si fa sotto, rischia la caduta a Franty Storm, arriva in piedi miracolosamente ma perde terreno. Dancerkett all'attacco di Solidaro, due lotta su Blanchard e Malika Pral, poi Babawi. Dancerkett che è passato in vantaggio sotto l'attacco di Solidaro in terza corsia Blanchard, poi Malika Pral che è saltato un po' male nell'ultimo tratto, un arrivo serrato a tre con Solidaro che attacca Dancerkett, lo sopravanza, Blanchard è rimasto un po' lì nell'ultimo tratto, prova ad organizzarsi ma Solidaro in piena spinta e Solidaro che viene a concludere su Blanchard, poi Dancerkett, Malika Pral e ancora Babawi. Non delude Solidaro, ancora segno Raffaele Romano per questo doppio qui a San Siro per i sette anni della scuderia Vama. che rifinisce il tutto.